tutti. No, no, amico, non mettere la canzone della vittoria, eh. Non si mette prematuramente. l'LCS è? L'LCS di Mark? No, no, amico, no. È l'LCS di Mark. Dai, amici, corriamo. Fate fast. Dove andiamo, amici? Dove da Rengo? Amici, passiamo dal... Cosa? No, nega. Amici... Benvenuti nella landa. Ciao a Ma perché non usi Twitch? Perché dobbiamo Perché non usi Twitch come il 90% del Adesso, mondo? ragazzi, zitti. Amici, state zitto un secondo, amico. Passate da qui intanto. Fate sto giro preciso. Ma ci chiamano malissimo. No, dove va? Ah, mica era atroce. Scusa, È solo la morte. Oh, aspetta, ci vogliono invadere. La mia Amico, togli un natura. attimo sta musica, cazzo. Ora mi sollevo le mani. Aspetta, piglia le blanche. Devi farlo bene, No, minchia, Impe. Dai, andate, vai, correte. Bravo, amico. Ciao, nega. Esattamente. È proprio lui che ha fatto la prima. Ragazzi, mettiamoci il loro blu. Impe Flash e grabbala. Già comincia quel timo a rubar kill. Amici, sul gioco va avanti due cose. Flash e grab, ma che cazzo. No, L l'amico. Cioè, sì, L Impe, andate giù. Oh, minchia, deciditi. No, te l'amico no, te vai in top. Loro sono in bot. Tu fai troppo il passo. No, l'amico, dacci una mano col blu, però, che dobbiamo far fare. Minchia, è tutto qua. Sì, amico, ma te lo devi tankare te, io non te lo tanco. Capito, non viene. Amico, se stai lontano è ovvio che non vieni. No, bro, ciao. Devo andare in top. Ti ho amato. Non è vero. Oh, minchia, scendere anche qua. Era qua, però l'ho visto. Era là. Beh. 10 di Gound Stick. Oh, GG l'amico. che festa. L'amico, la festa delle sprangate. Yeah. Libro e moschetto, Timo perfetto. Non era fascista, perfetto, no. Anche. E Timo non è fascista? Io quello scaricciolo non me lo immagino pure fascista. Io neanche. Amici, lui è produce, hai capito? Però produce. Oh, sei troppo. No, c'ho piglio il 3 e vengo a gankarti subito, cerco di finirmi tutta. Falla pushare un po'. Amico, Sale Blanc non pusherà mai, te lo dico già da subito. E il loro jungler, amigos della Gaglie. Nocturne. Dica. Ora le abbiamo tipo tutti male che gli hanno fatto lì. O Nocturne potrà gankare tipo da un momento all'altro. Sì, ma hai preso due belli Whirly Kill. No, Nocturne senza blu non ti ganka. Ha flashato Sona? O se sei venuto... Ma se sei venuto per ammazzare... Amico, c'è la terapia! Eh sì, amico. Se no ero morto. Vai. Tutta la vita, Oh, Ma chi è il come Kills. no, solo con Eliza mi conviene startare con la Q. Con la? Con chi mi conviene startare con Eliza? Ah, non lo so, io lo gioco più.
Madonna. O Nocturne con quella vita senza posto. Madonna, amico, quanto ti è passata vicino. Quando uno prova a schivare non deve temere nessuna skill. Amico, ma da vicino mi conviene usare il cannone o la mitraglia? E Dario, Amico, usi la mitraglia per aumentare l'attack speed e poi usi il cannone sulle, io userei l'ascia di Dario. E poi uso il cannone? sulle persone. L'ascia di Dario. Perché il cannone fa più danno. Consuma mana, Ok. quindi... Era. No, Amico, quello va bene, era solo la velocità. Con mitra ti aumenti la velocità d'attacco. amico Nocturne. Era verso il suo red. Stava morendo. No, aveva tutta la vita. Ma non aveva pozioni né niente, quindi se fa red non ci avrà più niente. Anche questo rank. Grazie. Prego. Molto bella, molto bella. Nu. Sì, ragazzi. Ti è piaciuta, L? Molto bella, amico. Nel frattempo del video si vede l'impe minchia che si fa una sega. Eccolo di qua. Che schifo! Questa- Ma l'impe che ti fa una sega. Che nel fa- mezzo. no. Socio, se l'avessi vista questa saresti stato fiero di me. E ti saresti fatto una sega. Nu. Pensato. Creanzato. Detto sensato, non Ah, spreanzato. ha dato dello spreanzato. Ti ha Socio, dato del questa non rumeno. pusha, vero? Amico, non sto guardando il tuo boss. No, dico questa non pusha, vero? Ah, minchia, avevo capito, non l'hai visto. Sto guardando il tuo posto. No, Amico, questo, Impe, questo amico non pusha. la nuova Nvidia da $2000 l'hai vista? Sì. L'amico, fai pushare Rengar, non lo toccare così tanto. Chi lo tocca? Ma chi lo tocca? Perché? Amico, ma io 2000 euro per una scheda video non ce li butterò mai. Impe, acchiappa quella. Ma poi Yasuo, vabbè. Sei cagato, Cocia. Poi Yasuo che arriva dal nulla. Ma Sta minchia, io scherzando? andrei anche, amico, ma me li deve prendere l'imp. Scagazzato. Mi posso fidare che la acchiappi. Chiamalo, Cocia. Hai il flash in caso, Cocia. Sì. No, vabbè, non lo sprecare. Se riesci a È bloccarlo... wardato qua, niente. Aspetti un attimo, piglio il 6. Mi sta le blanche dal mid. Continua a mistare le blanche. Ma non sai. Bastardo rumeno. Humanoid. Vocaloid. Da. No, raga! Questo bastardone giusto! Quella paranoia fa paura. Sei Dove è dimenticato. morto? Era quel Timo dove è morto? punto. Scomparso. Hanno divorato il cadavere. Ma continua a mistare anche quella cazzo di LeBlanc. Che non ho proprio idea di dove minchia sia. I champion froci. Vabbè, non voglio. Coppa qui! Cosa vuole quel team? Paura, Potter. Ma che è? Raga, ma che è tutto sto bordello? Ci mancava. Che a me non mi chiama, cazzo. Errore. Un'altra. Minchia, qualche altra cosa. Terroncello. Oh, ma la smette! Oh! Eh. Impelo allontani un minimo dal microfono.
Se lo puoi mangiare con i peperoni. Ragazzi, ganco bot. Ho appena visto Nocturne. Adesso è molto senza. Impe, che cazzo di flash? Ma quando è arrivato quel notturno? È arrivato nel momento esatto in cui sono arrivato anch'io. Ho provato a stunnartelo, ma l'hanno ammazzato uguale. Non l'avevo proprio visto. Via la mamma dell'Ipe. Ciao signora. Ciao. Ciao. Non ci ho provato in mid, ma... Amico, però prova, cazzo, è un'ora che mi dici che stai provando. E te è un'ora che mi dici no, non pusha. Ma minchia, ma adesso sta pushando a bestia. Capito, dimmelo, io non è che posso guardare sempre a te. E allora che cazzo fai, minchia, se non guardi la mappa col jungler, scusa. Un po' scarso quello Yasuo, Amico, minchia, LeBlanc. Blitz, Che porca continua più cattivi. Che sbatta suona, madonna. Gli orrete per gankare. Niente, lascia perdere, il rap non c'è. Amico, c'è sopra suona, Se l'Impe mi dice che prende una dei due, vengo a gankare bot. Sono Oxford qua. Amico, io li prendo, sai, è stata un'ora prima. Amico, fai pushare i regni. L'hai detto, frate. Suona è venuta su da te. Ho sbagliato a guardare. Ma che ha fatto? Oh, guarda chi c'è. Datemi una mano a River. Dove l'hai fatto? Sì, regà, minchia, però entro oggi, cazzo! È un'ora che vi ho detto che sono in boss! Porca madonna! Cazzo, state a fare i minimi! Guarda il bordello! La tua squadra Se vi scantavate, cazzo! un alleato è stato ucciso. PG Proccia? PG Proccia? Devi guardare anche quel. Fatti quella cazzo di Sidestone e guarda quel cazzo di River. È un po' che non vedo no. Beh. Mista Rengar. Per te, amico, Guardo io. Da Rengar. Tutti per 6! Tutta una madonna! Mo torno da quei finocchi in bot, porco dio, gli stacco la testa quella Jinx. Se quelli che me la acchiappa. Amico? Guarda chi c'è. Oh. Aspetta, non andare. Aspetta che cominci il blu. No, ma Impe, c'hai la rossa? No, perché la verde? Piglia la rossa e togligli quelle cazzo di ward. Mi sta LeBlanc, occhio, amico. È qua. Amico. Come non ci dovrebbe fare. Io non gli ho battuto blu. Venite qua.
Forse è Yubi Nocturne. Andiamo mid. Non c'è quel Rengar che dico di lasciare. Oh, che cazzo vuole Rengar dalla mia torre? Stupido schifoso. Andiamo a spaccargli. Mica Mica andiamo a rompergli un culo. Ah, ci sto, Azzindo, Orion. La tua torre è stata distrutta. Aspetta, non uscire fuori. Aspetta che arrivo io. Vai. Poi mi chiama. culo quel Ho saltino. bloccato qui, amico. Sana madonna. Dove? Qua prima gli ho fatto sprecare un pezzo di finale. Che urto Rengar. La finale del cazzo. Dov'è? Che culo. Ci sarà Rengar anche se sarà andato B perché è troppo. Mica se la acchiappi. Ma serve lei, serve Jinx. No, ma va benissimo anche Sona, basta che la prenda. Facciamo, andiamo sulle platte. Sì. Non c'è MP però, la facciamo. Dove cazzo sono minchia Jinx e Sona? Sotto, andiamo mid. Prendi l'amico. Beh, molto di vedere. Vai, prendila. Minchia, amico, lasciamene prendere un però. Minchia pure. Sono Amico, 4 volte che vengo boss, cosa lasciami prendere, amico? non volevo ricordarti il mio ruolo. Amico, non mi dire AD Carry uguale Q perché è la cosa più Amico, puttana lo dicevi tu. A di carry uguale Minchia, fare. lo dicevo io, porco dio, 1 anno e mezzo fa. Dai, scegli dai cazzi. Oh, Rengar che anche. No, amico, non puoi lasciare Rengar che va. pusha, spacca tutte le torri in 2 colpi. Te non devi lasciare il top, quello minchia, guarda già dove cazzo è arrivato. La tua torre è stata distrutta. C'è le blank qua, Io non c'ho mana. Perché questo dato? Ma vattene a fanculo, va, rotto in culo. Dai, ma porco dio, ma mi hanno fatto 3 ulti! Ma pure quella rotta in culo di Jinx! Vuoi che minchia devo giocare un mid focussato da tutte le lane? Ci manca solo che scenda Rengar adesso. Ora no. Non mi hanno fatto fare una sega, Dio boia. No, niente. Tranquillo, però c'è un po' di erba e tutto finito. Se l'Impe mi acchiappa qualcuno, almeno giampo. Posso prendermi il farm? Amico, son qua. No, ma che cazzo colpito, veramente bloccato. Vai, piglia. Beh, la vuoi una sonna bene, la mano. Sì. Guarda che... Vai. Ma Jinx deve venire qua. Ha fatto una... Ermito. Esatto. Vai in stealth. Tocca che me li fate jumpare però, amici. Non so, se io potessi lo farei. No, raga, Jinx. Oh, c'è Rengar là che si sta pullando. Beh, amico, ciao fare.
Danno bello. Ucciso. Avevo qui vicino a Rengar. Se poi c'era le Blanc. Dov'è? Cazzo però. Nada. Ma che cazzo! Ma mi ha dato una Q, mi ha levato 926. Ma è fatto! Ma che cazzo è? 926. Ma che cosa, Largo? Dico, sciarà. Ma che cosa? Sei un ulat, fai schifo, napolitano e merda. Oh no. Minchia, sta gente sta male. Dico, dici che quei danni sono proprio legit. Ma io ho 1500 di vita, non mi può levare 900 con una Q a Rengar che non ha un cazzo, c'ha un Hydra. Minchia amico, prima di farmi rosicare toglietevi dal cazzo dal mid. Beh. No, amico, non essere però così Amico, violento. sto ancora all'11, minchia mi inculate pure il Io fatto. sto all'11. Io sto al 10, fa. Beh. Vado a mettere un po' Al di... drago ce lo facciamo. Se Nocturne la da voglio. Io non sono con voi. Impe, vieni di qua, appena arriva lì grabba, dove vai? Vieni qua, Impe. Impe, vieni qua. Questo è il pantalone abbassato per dire. So. Ma madonna. Mostro di merda. Serie di uccisioni turbolenze. Sì, veramente. Però Ciao. picca sì. Dai, spacchiamo sta torta. Oh, che cazzo Rengar, dai. Qualcuno mi accompagna come lo chiamo. Ma sta male la torre, c'ha 30 minion e mena a me. La tua squadra distrutta. Oh, figa, dai, Rengar, meno schifoso. Amico, t'ho detto, a Rengar non si può lasciare da solo. Amico, non posso stare. Gonfiatelo prima che vada in stea. Ecco, vi arriva dietro adesso come minimo. Dai. Eccolo, guarda che rincoglionito. Il capitano, Che passa di fianco alle torri col foglio. capitano. Oh, ho capito. Ah, minchia, ci andate per il mid e poi arrivate rumeni schifosi. Oh, livello 11. Infatti, socio, vattene nel tuo carro mid. Ma togliti dai coglioni che non hai fatto una sega tutto il game, Dio boia. Ho chiamato gank per tutto il game, non t'ho mai visto, però. Cioè, ma non mi dire non pushava, che minchia era anche fatto per raggiungerla. Senti come si incazza. Ma minchia Bello, no, lo giuro. bello è che lui adesso dice ho chiamato gank per tutto il game, ma vedendo le registrazioni sentirete chiaramente non gankare che pusha. Oh, questo gioca troppo Va bene. semplice. Va bene, amico. Vai a vedere la registrazione. Non gankare che pusha. Guarda, se sulle I registrazioni primi 6 minuti non pushava e ho detto non gankare che tanto non pusha. Minchia, vai a vedere tutto il resto del game, anche te devi guardarla la mappa, non è che devi solo aspettare che te lo dico io. allora non dirò chiamati gank se non è vero, però. Ma che cazzo dici? Bamba, va a cagare, va, Dio boia. Guarda, se hai chiamato anche un solo gank ti pago io il viaggio a Ronix. Va bene, amico, vai alla registrazione, c'ho un viaggio gratis, andate e ritorno. No, sono andato. Ehi, a me che cazzo mi regalate? Che cazzo hai preso Nocturne, aveva la barriera. Dico, la cittadinanza italiana ti regali. Amico, io ho quasi 100.000 G, ma sei molto cretino. Amico. C'è Rengar, avete Rengar a Cosa? Ma ho buttato la mia. L'impe è scappato via, guarda. Bravo L. No, L. Vado. Sei un ladro. Bravo quell'L. Napoli. Bravo L.
Ella ha fatto la napoletana. No, qua L ha fatto la provata. Amico, stai zitto, Era va, mio. che l'ha napoletana. Minchione. Minchia Timo che parla di stile è una vergogna, però. Tanto le che ho fatto io sono tutte leggi. Ma stai zitto. L'approccia che va 1v1 con cosa? Nemico Minchia stato ucciso. vabbè, non si sa. Guarda, Socio, per quanto mi riguarda puoi leccarmi una palla sudata. Te l'ha Tu c'è detto. le planche rincoglionita, minchia io. Che sta? Perché sai LOL in italiano, No, è inutile che ganchino, che grabbino Occhio, amico. Ti fa quella cosa dello scudo e ti Sono può troppo veloce. Sono troppo veloce. Beh. Tenta, Impe, vai lì e tenta di prendere il Jinx se c'è. Dove cazzo è andato? No, è là, andiamo. Piglia Jinx. Cazzo, amici, ma... La rumena. È morta. Amici di qua, amici, vedete chi sta. Ma mi hanno stuprato. Andate sopra. Ma era lui. Vai, attenzione. Vai amici, blocca. Lì. Non so se quella era stilata o un salvataggio. Lasciatemi stare, migno. Elise! Oh. Vedi per me. beh. Se riesci a chiapparlo, Impe Giampo, eh. Vai Impe, vai. Non sbagliare. Amici, dietro abbiamo le grandi famiglia bella. Senti. Amici, Facciamoci il drago che non c'è nostro. no. Cosa che ti era spaccato, vai. Oh, ma mia. Minchia, tocca andare a salvare. Ah no, ok. Impe, se riesci, GG. Vai Impe. Oh, Impe. Bloccalo. Minchia, non potevo jumpare. Impe se ce la fai. No, ce la fa. Ce la faceva e era da baciare l'Impe, Io non lo bacio. Beh, poi no amico, non tutti. Amico, pigliamo Nocturne. Vediamo no. Appena ci muoio proprio. Guarda quell'amico. Amico, tanto quando ti carica basta che gli tiri una Q. Sì, ma se rimane tanti qua.
Amico, gli altri 4 ne abbiamo sventrati la metà. No, esco un certificato scritto ci pensa la... E qua? No, bitch. Cosa fa Let's go, l'Imper? Smith. L'Imper ha il bisogno fisiologico di sbagliarne uno. Aspetta, Imper, non andare lì se non hai il garab. Ok, dobbiamo andare per forza. Prendine uno. Amici, quella era mia. Scudo, ora di schifo. Cosa fa quella? O quella che voleva fare il recall. Ma torri, ai. Push al bottel. Fa male la torre. La tua squadra ha distrutto una torre. Le blanche infame per... Socio, ma le blanche infame per te solo le lame. Ma quello ha capito che non siamo presi. Ma come tu essere in puttane? Amici, sono da solo? Fa. Perché è troppo bene. Socio, io farei una corsetta fossi in te. Ma Yasuo dov'era? Se l'era data, ovviamente. Ehi, Croce. O Yasuo che beve. Quella è una Beve, spara la boccia e vi ha lasciato crepare. No, ma c'è Rengar laggiù, non credo che facciamo il Baron Ah no, ma Rengar non è il jungler, è vero. Porco dio, allora porco dio. Io... L'hanno fatto. Che bastardi. È giunto il momento di togliergli un Baron. Uno solo però, uno. Non di più di uno. Non Sì, andate ne uccidiamo uno solo, poi basta di fare. Che poi? Ora devi baciargli l'uccello. Ammazzata io. No, Ma devi se è baciare. doppiata, non è che non l'hai presa. Ora gli devi baciare l'uccello, Ma quello è Rengar. quello è. Avevi seguito nel Decisione nemica. pensate che avevamo mega bulbastato. Ma cosa? Amico, ma l'hai grabbata e è calata sotto una certa cosa di vita e si sdoppia. Comunque grazie per Rengar. Sì, ma c'è sempre quella puttana di Sona che li salva. Mo mi metto il Banshee Veil, cazzo, vaffanculo. O mi metto su Timo Varan, insomma. Tanto Socio, la prima skill che ti fanno non sarà mai lo stesso. Ma anche se la Q di Rengar, tanto a quanto pare Rengar fa 1000-2000, da 1000 a 2000 con quella Q. Madonna! Amico, anche adesso mi ha preso un attimo Rengar, easy, no, morto. Io non capisco perché quella situazione. Con Idra e Nadrini di tutti sti danni, minchia. No, ma già prima di avere la Trinity, adesso mi ha proprio shottato. La doppia. Per quello dico che voglio la Banshee. Un'altra. Perché almeno me ne faccio uno. Bastardo, adesso mica gliela vado a far pagare. Non ci sta il blu. Ce la fai in uno più, Socio? Gli spacco questa di cazzo.
amici, sta arrivando il capitano, non temete amici, non temete. Esattamente. La vendetta di Dio incomberà tutti voi ascemi. Oh, Rengar! Ha steltato. Ottimo. Ha steltato questo. Non faccio vuole. A me Guarda colpiamo che c'è l'ignorante. C'è quell'ignorante di LeBlanc che ha perso mezza vita su un fungo. Prendete quelli Portami spalla, portami spalla L. No. Si chiama Landini. Dico Yasuo, se lo faccio. Vai, amico. Ma non può fare quei danni con la merda, Dio porco! E dai, sì, e dai. Bravo, bravo, Grazie. Sei un ladro. Ma questa era della fronte, cosa sei un ladro, l'ha presa l'amico, mi sa che è un poco di buono. Comunque Le fatevi specialista dove do. più una Banshee Day. Ne faccio una bella Radwinson. No, la Banshee fatevela tutti perché LeBlanc fa male. Ma anche Rengar o comunque anche Nocturne, Sona di crescendo, ci sta. Cos'è la Banshee? La Banshee La Day. fasciola di Halo. Magis Regis. Vai su Magic Regis e cerca Banshee Day. Ok. È una merdata, amico, che ogni 45 secondi ti blocca la prossima skill che ti sparano addosso. Si chiama come Banshee? Banshee's Veil. Perché l'Impia ha messo 2 ward nello stesso spazio? L'impe, chiccate l'impe. Aspetta, socio, ho capito bene, ha messo 2 word nello Nello stesso spazio. spazio. 2 che è più di 1 e più di 3. Ma non è vero. Vai Impe, prendi. Cazzo, schimo in Spero tu piena abbia faccia. Teste di cazzo, ve la farò pagare. Portami spalla, Blitz. Portami spalla, Uccidere la gente è socio. una brutta abitudine. Minchia se c'era qualcuno non là che riesco a minaccia. No, perché lo stavano aspettando in modo Le così dimensioni facile. non contano. No, che invece non vuol dire tutto, è Blitz dell'amica. Mazza No, Impe. siamo tutti Minchia se l'Impe l'aveva presa anche quella. Dai, Impe, dai, che tanto. Va, come? Beh, poi dai, corriamo tutti quanti. Vai via, corri via Procia, mettiti in ragno e corri. Ma una kill non l'abbiamo portata a casa? No, io ho portato a casa da kill. Nocturne l'ho ucciso. Amici, c'è Rengar. Guarda quel ragnetto come zampetta. Andiamo amici, andiamo. Beh. Secondo me quel video l'Impe non lo può mettere su. Amico, si sente un più porco dio che altro. Ehi, non toccate il top, non toccate il top. Quindi non sono con voi. Solo per farlo. Vieni indietro Procia. Se ti fa un Darkness e ti salta dopo sei andato. Ma io ho il potere nero. Prendi L. Arriva, amici. Lasciagli i minion.
Poi io ho il potere nero. Amici, qua il Baron. Sì, amici, non vi fate attaccare da qualcosa. Oh, il Baron, il Baron. Esce il Baron. Timo, prova a far spostarvi. No, per un secondo. Andiamo, amici. Crapane uno. Vabbè. No. Ma come l'ha detto era quasi da te. Contro Rengar. GG. Poi bene. Poco OP. Minchia, ho flashato dentro il bash per far sta roba. Sono una Spanish Black Power. Ma non sono né nero né spagnolo. E Amico, vabbè. K3 sai che cos'è? No. Amico Cucu Clan. Ah, allora quello sì. Amico, fatti da solo tutta la partita, cazzo. Amico, se riesco a togliermi dal cazzo quell'imbecille di Rengar, volentieri. Perché vanno sempre a me. Ma che cosa vuole? Che fastidio quella broda. Che cazzo hai detto all'amico? Sì, amico. Socio, ti stavo difendendo. No, ma immagino tipo la prozia che prende pintona per la spalla uno. Oh, ma che cazzo hai detto all'amico mio? Vabbè, lo sai che non mi vergogno a fare queste cose. insomma. Amico mio. Neanche Dante. Se non mi sono vergognato con scarpettina a Londra. Poesie all'amico. Sono anche Jinx e sono. Da solo. Vai che mi focussano sempre a me, cazzo. Ma non è vero. Se n'è andato, sì, ma se n'è andato. Qualcuno che può tankare la torre? Shut il mid, amici. Sono i miei. Parte i minion. Cazzo, combo Inter. No. Se qualcuno Le Imp. dimensioni non contano. Vai Imp. Mai sottovalutare il potere di un Se l'Imp caccia soldatino. fuori qualcuno da là è finita. Avvicinati che ti sputo, imbecille. Va bene minchia anche Ma io come no. sono arrivato là? Cosa sta? Ma cosa fa, amico? Ti posso credere, avevo cliccato sulle blanche ma non avevo levato i click. Tu stai male. Vai amici andiamo, ho la cosa per saltare. Cazzo di puttana. Con le mani che Oh, minchia così Cazzo no. che chiusa. Abbiamo fatto un focus un po' di merda però, Ma è stato quel Timo che Ma che cazzo, amico, ho cliccato Ma più che male. focus abbiamo fightato 4v5, Timo era esploso. Ma com'è morto poi Io l'amico? ho cliccato male sulle blanche, ho dimenticato di togliere e Timo ha fatto il giro e minchia mi sono trovato tutto. Spara gli amico, spara. No. GGVP. No. O fa una l'amico e fa un casino o GG. Amico, se riesci blind a Forza! Vai, torna indietro amico. No amico, non essere avido che ti shot. Minchia. Ci devi, negro. Cazzo di schioppo. Cazzo di schioppo che gli ha tirato quell'amico. Beh.
Nessuno l'ha detto. Raga, la prossima teamfight dobbiamo cominciare subito a partita. E il brutto è che c'ho cazzo due bastardi che mi saltano addosso subito. Vabbè, bisogna cercare di chiuderla. Ma più che altro Blitz deve star vicino a me, silenziare e tirarmene via uno. Ma se anche se Imp, se mi stai di fianco e ne fai saltare uno e mi fai saltare, li fioppo. Salta in parecchi. L'importante è che con gli azzurri riesco a saltare. Io cerco di saltare su Jinx e shottarla. Qualcuno mi fa saltare anche a me. Vedi uno che fa la ulti di Yasuo a caso. Ma Jinx deve venire con noi però, Secondo, c'erano i super minion, raga. Sono in due, prendiamo loro due, se riusciamo a prendere loro due pushiamo come cani. Non è che fa backdoor qualcuno. Vabbè che ci sono due torte. Vai. Era molto amici Con la di- minchiona amico no. Mi dispiace. Ha beccato il fungo. Vai, pushiamo come cani. Non è che Rengar... Ah no, non è finito Rengar. Amico, Rengar ha saltato. Venite tutti di corsa qua. Sui funghi. Sei pronto, Imp, a prenderlo se riesci? Vai, Imp. Vabbè. No. Poi ho rosicato tutto. Amici, ma quella Facciamo base. l'inibitore e poi qualcuno torna in base. Timo, vai in base. Va bene, vado con l'inibitore. Ma vado io di nuovo. Dobbiamo fare questo inibitore. La tua squadra distrutta un No. Timo, smettila di fare il pazzo. Amico, che non ci... Se trompetta minchia si viene a far ammazzare. Minchia, ma non le avete salvate le torri? Nella Tutte e due ce le hanno fatte fuori. Minchia. ai minion. Lo Super di... minchia. Mo è un cattivo. C'era in cantiere. Ma che cazzo di stronzo. Vedi, facciamo il Baron, facciamo velocemente il Baron prima. Io, Voi rimanete lì e lo facciamo noi tre. senza smite. Sì, tanto swordazza dappertutto. Bella amica. LD by doppio vado mid. State pronti? Ok, no, niente. Prendi Nocturne. Ah. Mica sei troppo di... Toccare il campo. GG amici, free Baron. No, ma pushiamo, che bello. Baron e push. Se Jinx stai là. Difendi la base. Vai amici, c'è lui. E corriamo a buttare giù tutto. C'è solo Rengar, andiamo avanti proprio a cuor di leone. Andiamo bene. Blitz, che Blitz si tanchi le torri. Facciamo prima quella. Vai Blitz. A sinistra. Non è Rengar. Ah, Vai che Rengar tomba adesso. Vai. GG amici, GG tutti. vittoria. L'hai ammazzato. Boh, qualcuno l'ha fatto Ho fuori. ammazzato io quei ragnetti.